2000 mi piace, vi porto altri video sul cibo. E voglio... Ciao, bentornati. Benvenuti e bentornati sul canale Super. Siamo qui oggi. Benvenuti e bentornati, giusto. Con un nuovo video. Come vedete siamo a Milano per un'occasione molto speciale. Siamo per Milan-Napoli, andata dei quarti di finale di Champions. Già saprete, dopo aver visto questo video, come è andata. Speriamo bene. Noi stiamo ridendo e scherzando, speriamo bene. Siamo qui però, come avete visto dal titolo e dalla miniatura, per un video particolare. Voglio assaggiare la pizza napoletana migliore di Milano. Interessante sta cosa qua. Vediamo se la fanno buona come a Napoli. Ma ci siamo messi un po' a cercare. Anzi, ti sei messo un po' a cercare. Allora, adesso vi faccio vedere, vi mostro qual è la pizzeria più quotata su internet. Quindi una delle prime pizzerie qui a Milano per quanto riguarda la pizza napoletana. E non sono solo, come vedete c'è Shale Boom. Ciao ragazzi, Giovanni, ho fatto. Ok, adesso subito andiamo. E adesso vi faccio vedere anche un altro ospite. Ciao amici, l'ho detto anche nel video di Enzo, sono Fuse Gamer. Oggi sono sotto 20 spoglie per non farmi mi sono rotto le palle, tutte le persone che mi firmano. Basta, fermate Antonio e Mirko, non me. Ragazzi, ci abbiamo qui per l'occasione anche Zeccherimo. Qualche anno fa lo avete sicuramente visto su YouTube. Grande. Mo si è sfastriato e quindi però è vivo. Ma però è quando si vivo. è parlato di Magnarici mi sono... È riapparso sono Zeccherimo. riapparso. Anche tu quindi non vedi l'ora di assaggiare questa Non vedo pizza? l'ora di mangiare perché c'ho fame. Ah, in generale, nella vita? Posto. Poi se è buona meglio, perché uno paga anche, capite? Ok, allora adesso vi lo mostro. assaggiamo, vai Sì, tu. adesso vi mostro qual è la pizzeria. Ragazzi, allora sono andato su TripAdvisor e ho scritto miglior pizzeria napoletana a Milano. E tra i vari risultati mi è uscita questa pizzeria qui, Napiz. Sono 4 stelle e mezzo, pizza mediterranea, la buona pizza a Milano, pizza Napoli vera. Ma Sì, dobbiamo vedere, dobbiamo assaggiare, ma in realtà mi piace anche il nome. Napiz, è proprio napoletana. è bello, ci sta. Andiamo. Enzo. Amore, tra le palazzine a fuoco, la tua voce riconosco. Cioè, diciamolo che siamo venuti a Milano per trovare Jun. Ovvio, ti troveremo giù. Ti troveremo. Non c'è una ragazza che pianga. Siamo arrivati? Ecco qui ragazzi. Una pizza. Capo Marolan Cop. Esatto. Oggi siamo entrati, come avete visto dal menù, sono gli antipasti che loro già hanno mangiato, io non li posso mangiare perché c'è il lattosio dentro. Sono le pizze delicata, bianca, special, marinara, margherita, caprese, costiera, provola e pepe, porro bianco e napolitano. Poi ci sono le varie pizze gourmet e dessert. Io pizze gourmet non le posso proprio guardare. L'unica pizza proprio che potrei mangiare è la marinara, che comunque è una pizza più o meno napoletana. Sì, però, dai. perché non ci sono gli ingredienti senza lattosio, quindi penso che opteremo per la marinara. Poi tra le cose che abbiamo notato è il locale, molto caratteristico. Tante scritte, tanti quadri. Pure Totò Ittica ci sta? Non l'ho visto. Sapore Diego? Ah, sapore Diego dietro di noi, quindi siamo a casa. Bello. Allora, a me una marinara, una bottiglia d'acqua naturale. O magari mi porti vicino all'olio, a secco, a crudo. Grazie. Voglio pizza arrivata, come vi dicevo, marinara. L'aspetto non è malvagio. Mi sono fatto mettere un po' di olio in più, almeno è più saporito. Questa è Aviz Equan, burrata. Buon appetito, voglio. Che la taglia appositamente per noi. Giù, lo faccio. E questa invece è la margherita. Ma margherita, ragazzi. Vediamo com'è. Ma voglio assaggio in diretta di Juan. Per questa qua va spalmata però. Certo. Insegnaci. Giovanni, assaggia la tua burratina. Giudizio cotta. Peccato di dito. Se riuscissi. Vabbè, prendiamola così come viene. Buona. Ci sta? Cioè ti senti un po' a Napoli oppure? Sì. Sì? Sì, aspetta. Dire così. Sì. Il mare dov'è? Ma lo fa? Andare fuori. Raga, proprio sento il basilico. Grazie a Dio. Oh. Insomma, non bevi di stare. Allora, raga, come vi spiego, Stoppo tutto e vi spiego. Non è male. Sarella buona, è poco buono. No, con me il basso è troppo sottile, non mi sbaglio. No, pure la mia comunque, tagliandola si sente, è proprio sottile. Non si presenta bene. Pomodoro c'è, mozzarella c'è. Olio delle macchine c'è.
Posso aiutarla, buon appetito. Buonissimo appetito. Molto sottile comunque, confermo la sottiletta. Ci sta, frate, ma Sarà la fame. Sarà la fame. sarà la fame. Sarà la fame, punto. Fame. Buono, mi aspettavo di meglio, c'è la verità. Non è piaciuta. Mamma, buono. No, ma infatti non è male. È sottile. Però non è bruciata. Mi fa notare l'amico Juan che non è bruciata. Cosa non da poco, perché qualche pizzeria a Napoli la fa bruciata. Ragazzi, l'assaggio anche di Enzo. Ma sto mangiando. Che ne pensi di questa margherita? Non male, aspettavo di meglio, no? È buono. Dai un voto a questa margherita. 7. Vabbè, considerato che comunque siamo a Milano. Però dovrebbero farla anche qui buona come andava. Cioè almeno i migliori dentro. L'olio si sente che è quello delle macchine oppure no? Ah, a Giovanni non ci è piaciuto niente, a Giovanni. Sarà la fame? Sarà la fame? Ragazzi. Andiamo dentro con la seconda. Guarda come scivola l'olio. La fissa l'acqua fredda. Ragazzi, fatemi sapere voi nei commenti se sulla pizza vi bevete l'acqua o la Coca-Cola. Coca-Cola un pezzo Coca-Cola? una molta su. Ma non sto sbagliando? No. No, non so, infatti non lo stai sbagliando. Però ragazzi, fatemi sapere se voi preferite l'acqua o la Coca-Cola. Io di solito prendo la Coca-Cola, ma a parte i scherzi, voi tenevo troppo sete di acqua. Mo l'ultima fetta la inzuppo d'olio. Bravo. Allora ragazzi, ultima fetta, però come vi ho detto, voglio esagerare. Poco d'olio. No, aspetta, no. Vai. Quando ne hai messo? Mamma mia, un bagno d'olio. Tanto mica lo paghi, vai. Oggi guardate qua la mia ultima fetta, cioè praticamente solo olio. Ma mi piace così. Smanten alert. Mamma mia, voglio. Poi dovete fare pure un po' con la scarpetta, ve la consiglio, nell'olio. Oh. Giù, ultimo pezzo. Perché me lo dici a me? Già. Finish. Ragazzi, adesso caffettino. Speriamo vuole. che sia napoletano questo caffè. Un caffè ristretto dopo la pizza. Stretto, bello, ci vuole. Comunque stai eruttando. Il peperoncino non mi ha ucciso, frate. Grazie. Faccio, lo faccio. Ragazzi, il caffè è arrivato. Vediamo un po'. Buono pure il caffè, è buono. Sì, è buono. No, sinceramente molto meglio di alcuni caffè a Napoli. Proprio sincero. No, ci sono alcuni che proprio ti lasciano quel sapore brutto in bocca. Amaro. Buono. Buono. T'ho detto. No, veramente. Caffè onesto. Ci sto. Napoletano, buono. Oggi pure il limoncello. Beh, giù, va. Voglio bicchiere limoncello, ciò. Ma insomma, che fai? Sto quasi bevendo un sorso. Frate, no, buono, poca acqua minerale. Si beve un sorso, vai. Ma questo mo si digerisce tutto. Le fa brutto, guaglio. Vai Giovanni, vai. Sì. Bello forte. Poi questo video finisce qui, questa esperienza culinaria napoletana. Finalmente abbiamo mangiato, già. Finalmente abbiamo mangiato. Guarda, ti devo dire la verità, mi sono trovato bene. Sì. Mi sono trovato bene, anche il caffè mi è piaciuto. Limoncello ci hanno alla fine. Esatto, anche il limoncello alla fine, come avete visto. Infatti ci servirà molto per digerire tutto quello che abbiamo mangiato. Come l'hai vista tu come esperienza? Secondo me c'è stato. Esperienza che ci stava e quindi avevamo fame. Esatto. Questo non lo sapete. Però pizza buona, servizio buono. Quanto abbiamo Coglienza. speso? 18 euro euro a testa. Esatto. Poi La valutate voi qui sotto nei commenti, secondo voi se è tanto, se è poco. se va bene come prezzo. Per me vabbè ci sta, dai, è giusto. Comunque stiamo in una zona abbastanza centrale di Milano. Esatto. Fateci sapere qui sotto nei commenti se comunque il video vi è piaciuto. Mi raccomando. Lasciate un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale. Vi lascio anche quello di Sciala, vabbè, ma non ce n'è bisogno. Forza Napoli. In descrizione, Sempre. Forza Napoli, vai giù, Forza Napoli. Chi lo sa che succede più sapete già. Sempre. Ciao, Ciao, vai vai giù.